musica musica bravi dai vai Dario anche dietro vai Dario così lo dai dici dietro dai dici dietro dai dici dai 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 vai Dario vai Dario vai ancora dai arriva lì bravo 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 enzo bravo bravo enzo così ti vuoi vatti sempre vedere enzo ah mi fischio dai dico parti vieni da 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 create ok dario movimento and in quattro Vai su! Gioco, gioco! Vai dai, bravo! Bravo, dai, vai! Buona, buona, buona! Guardate centesimi ogni volta! Enzi, non ti nascondi, Enzo! Non ti nascondi! Non ti nascondi! Bravo, bravo! Grande, bravo! Uno rimane, Luca! Venga le marcature, eh! Gli occhi che entrano, non su! No, no, no! Sul primo, sul primo! Dai, dai! Dai, dai! Vai su, vai su! Vai, veloce! Solo, solo, bene! Vai, Iaco, vai, Iaco! Guardate quando è di gruppo! Alcuno dietro! Sì! Sì! Vai, Michi! Bravo, bravo! Bravo, bravo! Bravo, Michi! Va bene! L'ultimo dietro! L'ultimo dietro! L'ultimo dietro semplice! Ti voglio l'ultimo dietro! Ti voglio l'ultimo dietro! Guardate semplice! Sì! Sì! Occhio uomo! Guarda! Guarda, non fa fare! Guarda! Guarda! Vieni amici, vieni, vieni, porta. Bravo, bravo, bravo. Sì, tutti i due vicini, io. Bravo, bravo. Non mi prenderebbe. Oh, vieni, devi fare i bucci, è calzetta. Dai, oh, vieni. Dai, vieni, vieni. Buona, buona, buona. Mario, ok, arriva. Vieni, vieni. Vieni, vieni. Bravo, vieni. Vieni, vieni, vieni. Vieni, vieni. Vieni, vieni. Vieni, vieni. Vieni, vieni. Sono tutti i due. Vieni, gioca a caccia. Gioca, gioca a caccia. Un uomo. Eh, eh, sì. Diamogli il tempo di fischiare, diamogli il tempo. Ancora, ancora lì. Ancora, dai, ancora. Ancora, dai, ancora lì. Un po' pioca. Minchia. Ah, ciao. Dai, vai, dai, dai. Ditto, basta. Oh. Non mi hanno fatto la parola. Un uomo. Yeah! Zuzzi. To' caccia. Oh, tutti, 10. Dio. E' un'altra parte. Grazie a tutti. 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 Dai, dai, dai. Grazie a tutti. bravo. Su, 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 su. Su, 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 su. Grazie a tutti. su, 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 su. Dai, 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 dai. Dai, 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 dai. Su, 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 su. Gioco fermo. su, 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 su. Bravi ragazzi Guarda che due Gli autonomi. Meglio, Cipi! Vai, combatti! Gira, gira, gira! Bravo! Pesso! Bene, bene. E' giusto che entriano! Mentre Luca! Bravo! Tieni! Largo! L'argo deve salvatare. L'argo è tuo! Vieni, vieni! Vieni! Sì, prova uno deve uscire! Vieni! Ecco il lancio! La metti giù, eh! Uo! Va-no solo! Dai, dai, dai! Poi è in mezzo! Va-no! In mezzo, eh! Ci siamo in mezzo! Ma danno! In mezzo, eh! Ci siamo in mezzo, eh! Dai, dai! Vai, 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 vai! Di prima, di prima! Tieni bene, tieni bene il cazzo. Tieni il passo, Gallo. Tieni, Marco. Bravo Luca. Spalo, spalo, spalo. Guarda, io gioco al CSI. Il senso è il CSI, gli abiti in questo caso non può fare. Tira, tira. Sì, sì, così. Sì, sì, così. Braga, grazie. Sì, adesso passo così. Vai su. Grazie, grazie. Sto peraltro. Versa, verso, verso. Chi è? Siamo qua. Allora, ragazzi. Siamo qua. Siamo qua. Ma non c'è che non c'è il mio senso. Sì, che è bello. Fine. Sì, non c'è il mio senso. Sì, perché non c'è il mio senso. Non c'è il mio senso. No, non c'è la mia. Bravo. Bravo. E' arrivato da sotto Siamo alti, siamo alti, stringi, stringi Gallo Sì, dietro Sì, dietro Gallo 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 Poi, vai! Poi con la tre! Sì, sì! Poi, sì! Poi! Poi con i nostri! Non sono sottopiato il piatto! È nostra, è nostra! Ma è arrivata una cosa! Sì, sì! Sì, sì! Oh! Non è fuori, sono io sulla linea! Chuvo! Chi. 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 Grazie a tutti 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 Luca Grazie a tutti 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 Grazie a tutti